Lukaku, Lautaro e Dybala sono questi i tre nomi del futuro attacco dell'Inter. C'è chi sogna addirittura di vederli tutti e tre insieme, ma vista anche la possibilità dei nerazzurri sul mercato, questo onestamente a noi di Passione Inter ci sembra uno scenario molto difficile, se non addirittura impossibile. Molto probabilmente quindi soltanto due di questi tre nomi che vi ho fatto in apertura faranno parte dell'Inter e punteranno a segnare il gol vittoria per la squadra di Inzaghi la prossima stagione. Amiche e amici interisti, amiche e amici di Passione Inter, benvenuti in questo nuovo episodio dove giocheremo, ci divertiremo a immaginare la futura coppia dell'attacco interista, viste anche le ultime voci di mercato, gli aggiornamenti molto importanti soprattutto sul versante Dybala e direi soprattutto incoraggianti e che avvicinano tantissimo la gioia all'Inter. Nelle ultime ore, quindi, viste queste voci di mercato, si è parlato, si è discusso molto della possibile coppia d'attacco per la prossima stagione e così noi di Passione Inter abbiamo cercato di fare un'analisi delle tre possibili coppie che si verrebbero a formare all'Inter, quindi Lukaku e Lautaro, Lukaku e Dybala e infine Dybala e Lautaro. Ma prima di partire con questo piccolo giochetto dove con alcuni dati e alcune mie considerazioni personali che ho raccolto insieme alla redazione di Passione Inter, ci terrei a ricordarvi di lasciare un bel mi piace se vi piacciono questi tipi di contenuti, ne volete altri di questo genere e ovviamente di iscrivervi al nostro canale per non perdervi nessun aggiornamento sull'Inter e su tutte le dirette e gli eventi di Passione Inter. Detto questo, io partirei subito con il confronto della prima coppia e partirei da quella un po' più infattibile per motivi economici e non, ovvero la coppia Lukaku-Dybala. È la coppia un po' più improbabile, visto che si tratterebbero di due nuove trattative, due nuove entrate in attacco. I due non hanno mai ovviamente giocato insieme ed è quindi complesso immaginarli insieme, però noi ci proviamo comunque. In realtà i due sono stati accomunati, diciamo, dal filo del destino nell'estate del 2019, quando Lukaku è approdato all'Inter, perché si parlava di un possibile scambio tra il Manchester United e la Juventus, con protagonisti appunto Romelu Lukaku e Paulo Dybala. Poi in realtà la volontà di Lukaku e anche quella di Dybala di non approdare in Premier League hanno giocato un ruolo importante e quindi poi alla fine Big Rom è arrivato all'Inter. Per fare questi tipi di confronti io seguirei lo schema molto semplice del pro e dei pro e dei contro. I pro della coppia Lukaku e Dybala. Allora, noi crediamo, noi di Passione Inter, che Paulo Dybala abbia fatto vedere il meglio di sé quando è riuscito a esprimersi al meglio appunto negli ultimi 20-25 metri di campo. L'argentino Dybala ha sicuramente grandissime qualità da rifinitore, è capace di resistere al contrasto avversario nonostante abbia un fisico abbastanza esile e con una sola giocata, l'abbiamo visto più volte in questa stagione con la Juventus, anche molto dalla porta può farti ripartire ed effettuare un contropiede in pochissimi secondi. Questo tipo di lavoro però Dybala lo ha spesso reso meno lucido vicino alla porta. Con Big Rom infatti invece la potenza e lo strappo fisico, e noi dell'Inter lo sappiamo benissimo, di cui è in possesso Romelu Lukaku, permetterebbero a Dybala di giocare molto più vicino alla porta, senza quindi la necessità e il bisogno di costruire trame di gioco dal cerchio di centrocampo, come invece abbiamo visto molte volte alla Juventus. Uno dei punti di forza di Big Rom è infatti la capacità di far salire la squadra con scatti paurosi, con l'Inter di Conte lo abbiamo visto benissimo, scatti che pochissimi, se non nessuno, riesce a fermare. Dybala così potrebbe, secondo me, con l'inserimento di Lukaku insieme a lui, potrebbe occupare una posizione di campo un po' più centrale, un po' più vicino alla porta e quindi giocare e effettuare gol decisivi o anche assist per i compagni. Se invece vogliamo parlare un po' dei contro, è inevitabile fare riferimenti alla questione economica, perché con tutti i ragionamenti del caso, questa coppia d'attacco sarebbe in realtà soltanto con la cessione di Lautaro Martinez, a meno di miracoli da parte della dirigenza dell'Inter, dei vari Marotta e Ausilio.
Quindi vendere Lautaro Martinez per prendere Dybala a parametro zero, ma soprattutto Lukaku soltanto in prestito per un anno, presumibilmente, non ci sembra un gioco che vale tantissimo la candela. Dal punto di vista economico, onestamente, mi sembrerebbe un'operazione abbastanza scellerata, a meno che l'Inter, con poi l'eventuale incasso di Lautaro Martinez, non decida di rinforzare in modo robusto il resto della squadra. Tutto questo però senza contare che, come dicevo in apertura del discorso, si tratterebbe di una coppia inedita che ancora non si conosce e che non è detto che il matrimonio vada per forza a buon fine. Perciò ci sono diverse incognite sulla coppia Dybala-Lukaku. Passiamo invece a quella che conosciamo meglio. La conosciamo benissimo, l'abbiamo amata negli ultimi 2 anni ed è quella formata ovviamente da Lukaku e Lautaro, la famosa Lula. È una coppia che conosciamo benissimo, quindi non c'è tantissimo di cui parlare. Il pro è che ovviamente i due si conoscono alla perfezione, hanno già dimostrato nelle 2 stagioni con Conte di formare insieme una coppia di gol meravigliosa. Lo stesso Lukaku, tra l'altro, nella famosa intervista di Sky Sport ha sottolineato il feeling che c'era con il Toro. Ha detto: mi manca tantissimo in campo, ogni volta che ricevevo la palla sapevo che lui sarebbe stato davanti alla porta, quindi un feeling straordinario tra i due. Non c'è molto altro da dire tra i pro, se non che è una coppia che in 2 anni, in 2 stagioni, è stata capace di segnare complessivamente ben 84 gol. Guardiamo i contro invece che alla fine c'entrano poco con loro due, sono pochi. Il primo riguarda il gioco di Inzaghi. 2 domande mi verrebbero da fare. Nel nuovo sistema dell'Inter, che è un sistema diverso da quello che assumeva Conte nelle passate 2 stagioni, si troverebbero comunque alla meraviglia Lukaku e Lautaro? Probabilmente sì, però Inzaghi sarebbe costretto a modificare leggermente il proprio modo di giocare e questo porterebbe soltanto benefici? A questo non so rispondere, onestamente, magari invito voi ai commenti a rispondere a questo quesito. Secondo me un po' di incognite ci potrebbero essere. Il secondo invece non riguarda Lukaku e Lautaro ma Paulo Dybala, perché come dicevamo, se ne potrà arrivare soltanto uno tra Dybala e Lukaku, farsi scoppare l'occasione di prendere a parametro zero un giocatore dalla grandissima qualità di Dybala, in futuro secondo me potrebbe essere definito come un rimpianto, scusatemi. Quindi c'è da fare attenzione a questo. C'è da fare attenzione a questo lato. Infine arriviamo alla coppia che secondo me e secondo le dinamiche che stanno assumendo che sta assumendo il mercato dell'Inter, più probabile è la coppia Lady, come l'ho soprannominata, la coppia formata da Lautaro e Dybala, tutto tango argentino, il duo Lautaro Dybala, stando agli ultimi aggiornamenti, sarebbe anche quello più probabile per l'anno prossimo. Partiamo dai pro e inevitabilmente parto dal punto di vista economico, che secondo me sarebbe l'opzione economica più intelligente per l'Inter. In questo modo la società nerazzurra eviterebbe di spendere circa quei 20-25 milioni di euro che il Chelsea chiede per il solo prestito di Lukaku e di conseguenza permetterebbe a Lautaro di rimanere molto probabilmente all'Inter e di aumentare anche il proprio valore di mercato, sempre se in passato, o meglio in futuro, dovesse salutare un giorno i nerazzurri. Entrambi sono argentini, tango argentino come vi dicevo, e quindi in parte già si conoscono, però non troppo perché non hanno giocato tantissime partite insieme in nazionale argentina. Di match ufficiale sono soltanto 8, con il bilancio di 3 gol per Lautaro Martinez e 3 assist per la Gioia, che è un bottino che secondo me rispecchia abbastanza bene quello che poi sarebbe il possibile rendimento all'Inter di questa coppia. Dybala sarebbe capace di fare giocate dal nulla, di tirare il famoso coniglio fuori dal cilindro, con la giocata decisiva e anche con un assist. E gli assist Lautaro sappiamo benissimo che li sa sfruttare alla grande, come con giocate che spesso sono anche spettacolari. Mi vengono in mente i gol che ha fatto con l'Atalanta, lo stesso gol con il Liverpool. Insomma, Lautaro è uno che spesso ci ha abituato a gol importanti sia in area di rigore sia fuori dall'area di rigore. Parliamo dei contro però, e i contro purtroppo riguardano un po' le caratteristiche, almeno a mio modo di vedere, perché questa coppia d'attacco secondo me
costituirebbe un reparto offensivo un po' troppo leggero per l'Inter. A differenza di Lukaku, Lautaro almeno per il momento non è un vero e proprio 9, il centravanti grande e grosso che ti fa salire la squadra ed è spietato sotto porta, anzi purtroppo Lautaro ha l'imprecisione, è uno dei suoi più grandi difetti. È sicuramente più attaccante di Dybala, che invece è quasi un 10 puro, ma non è Lukaku. Questo costringerebbe quindi a Dybala a svolgere il lavoro che vi dicevo prima, di rifinizione anche lontano dalla porta, che lo potrebbe essere leggermente meno lucido. Quindi qui secondo me sarà molto importante, prima di tutto, l'intesa tra Dybala e Lautaro, capire, bilanciare, equilibrare un po' i movimenti che dovranno fare in attacco per sposarsi alla meraviglia, e ovviamente poi Inzaghi dovrà lavorare su questo aspetto, che a differenza della coppia magari Lukaku e Lautaro non verrebbe totalmente naturale, e appunto ci vuole un tipo di lavoro preciso per la coppia che di fatto è la più probabile. Quindi io qui ho finito la mia analisi delle tre coppie dell'Inter, delle tre coppie d'attacco possibili per il futuro dell'Inter. Vi invito quindi nei commenti a scrivere semplicemente quale sarebbe la vostra coppia preferita e soprattutto perché, perché noi di Passione Inter siamo sempre ben accetti di opinioni altrui. A tal proposito vi ricordo del club di Passione Inter, www.passioneinter.club è il sito dove potete trovare tutte le informazioni per abbonarvi, entrare nella nostra community Discord, la nostra grandissima community interista dove si parla 24 ore su 24 di interismo, e dove potrete stare a stretto contatto con noi della redazione, me, Lorenzo, Antonio e Simone, per chiederci informazioni e chiederci pareri. Ovviamente potrete conoscere tante nuove persone che condividono la vostra stessa passione. Abbiamo quindi finito il contenuto su Lukaku e Dybala, però a tal proposito del belga e dell'argentino, per chi ci sta ascoltando da podcast, vi lascio in descrizione l'episodio che ha realizzato un po' di giorni fa il nostro Simone Frizza, dove ha realizzato un approfondimento molto ben fatto su un confronto tra Lukaku e Dybala, chi servirebbe di più all'Inter. Per chi invece ci sta seguendo da YouTube, vi lascio qui alla mia destra l'episodio che potrete cliccare tranquillamente. Per il resto ci vedremo in diretta stasera alle 19:30 su YouTube e Twitch come ogni giorno.